Unì, Acciata, Polino, Poligai, Carmi, Alessandro, Silvana Torza, Anna Antonisi, Marco Agliano, Irma Andreassi, Loreto Andreassi, Maria Antonella Andreassi, Giuseppa Antonaci, Jenny Antonini, Giusy Antonini, Maurizio Antonini, Stefano Antonini, Maria Assunta Suo Gemma Antonucci, Paolo Ascaride, Vittorio Bafile, Silvana Balassone, Anna Basile, Agata Bassi, Ines Battista, Angela Belfatto, Achille Berardi, Giovanna Congiorgia Berardini, Gaetano Bernardi, Loredana Bernardi, Maria Pia Bernardi, Valentina Berti. Nicola Bianchi, Giovanni Piasini, Elisabetta Biondi, Darin Cabobo, Angela Bolognese Calvi, Anna Bernardina Bonanni, Margherita Borrelli, Daniela Bortoletti, Elsa Aiett Bosti, Sara Bronico, Giulio Brunelli, Berardino Bruno, Filippo Maria Bruno, Luisa Brusco, Maria Calvisi, Massimo Calvitti, Antonica Canu, Yolanda Capasso, Luciana Capuano, Lidia Carletto Cantalini, Anna Maria Carli, Augusto Carli, Giulia Carnevale, Claudia Carosi, Giovannino Carpente, Marco Cavagna, Luigi Cellini, Antonio Centi, Ludovica Centi, Rocco Centi Pizzutilli, Davide Centofanti, Teresa Cepparulo, Francesca Cervo, Maria Chernova. Achille Chiarelli, Giuseppe Chiavaroli, Loris Cialfi, Katia Cialone, Elvezia Ciancarella, Adalgisa Cicchetti, Anna Cimini, Concetta Cimorroni, Lorenzo Cini, Davide Cinque, Matteo Cinque, Elena Ciocca, Danilo Ciolli, Chiarina Cirella, Dario Ciuffini, Nadia Ciuffini, Fernanda Ciuffoletti, Anna Cocco, Ademma Colaianni, Antonina Colaianni, Daniele Colaianni, Dora Colaianni, Elisa Colaianni, Vincenzo Colaiuda, Tonino Colonna, Giovanni Compagni, Alessandra Cora, Antonella Cora, Rocco Corridore, Giovanni Cosenza, Luigia Costantini, Armando Cristiani, Angela Antonia Cruciano, Andrea Cupillari, Alice Dal Brollo, Giovanna Damiani, Osvaldo D'Amore, Vinicio D'Andrea. Giannina D'Antonio, Gianni De Angelis, Lisa De Angelis, Alexandro De Felice, Antonio, Fabio, Lorenzo De Felice, Luigi De Iulis, Corsina Roberta Della Cruz de Asero, Maria Giuseppe De Nuntis, Anna Maria De Paulis, Angelina De Santis, Panfilo De Vecchis, Pasquale De Vecchis, Sara De Vecchis, Maria Laura Del Beato, Marisa Del Beato, Serafina Deli, Lorenzo Della Loggia, Alfredo D'Ercole, Simona D'Ercole, Giuliana Martina Benedetta Di Battista, Luca Maria Di Cesare, Rosina Di Filippo, Maria Di Giacobbe, Paolo Di Marco, Stefania Di Marco, Alessia Di Pasquale, Alessio Di Pasquale, Gabriele Di Silvestre, Alessio Di Simone. Domenica Di Stefano, Odolinda Di Stefano, Caterina Di Vincenzo, Assunta Di Ignazio, Delfino Donati, Corrado Dottore, Liliana Elleboro, Adriana Enesoio, Andrea Esposito, Francesco Esposito, Patrizia Fabaro, Domenica Fabi, Delia Solidea Ferella, Filippo Ferrauto, Claudio Fioravanti, Liliana Fiorentini, Elpidio Fiorenza, Rosalba Franco, Mauran Frati, Luisa Fusari, Vilma Gasperini, Chiara Giuseppina, Michela Rosa, Germinelli, Antonio Ioavan Ghiroceano, Laurenzio Constantin Ghiroceano, Aurelio Giallonardo, Riccardo Giannangeli, Salvatore Giannangeli, Vincenzo Giannangeli, Pier Vincenzo Gioia, Francesco Giugno, Luigi Giugno. Armando Giustiniani, Marina Grec, Alberto Guercioni, Hussein Amade, Demal Assani, Refika Assani, Franca Ianni, Michele Javagnilio, Maria Incoronata Iberis, Piera Innocenzi, Tommaso Iovenitti, Carmelina Jovine, Giuseppe Italia, Vassilis Cofulias, Ivana Lannutti, Maria Leonetti, Vezio Liberati, Vincenzo Liberati, Giovanna Lippi, Giuseppe Lippi, Pasqualina Lisi, Walter Lewis Lomarco, Laura Longhi, Lidia Lopardi-Lolli, Maria Loretelli, Luca Maria Lunari, Ada Magno, Francesca Marchione, Bruno Marco Tullio, Elide Marco Tullio, Maria Marco Tullio, Carmine Marotta, Lina Loreta Marrone, Maria Fina Marrone, Maria Gilda Marrone, Giuseppe Marzolo, Patrizia Massimino, Luana Mastracci, Luisa Mastropietro, Anna Mazzarella, Valeria Mazzeschi, Carlo Micarelli, Giuseppe Miconi, Roberto Migliarini, Maria Civita Mignano, Francesca Milani, Erminda Monti-Vicentini, Federica Moscardelli, Silvio Daniel Montehan, Liberio Muzzi, Lucilla Muzzi, Cesira Pietrina Nardis, Maurizio Natale, Vincenza Negrini, Ondrej Nuzovski, Francesca Olivieri, Francesco Olivieri, Argenis Valentina Orlandi, Valbona Osmani, Ezio Pace, Flavio Pace, Arianna Pacini, Soranna Palumbo, Maria Gabriella Paolucci, Arturo Papola, Elena Papola, Mario Papola, Anna Paraboc, Domenico Parisse, Domenico Parisse, Maria Paola Parisse, Fabiana Andrea Passamonti, Aleandro Pastorelli, Sonia Pastorelli, Sara Persichetti, Benedetta Pezzopane, Iole Pezzopane, Susanna Maria Celeste Pezzopane, Tommaso Pezzopane, Ilaria Piacentino, Paola Puglisi, Andrea Puliti, Ilaria Rambaldi, Rossella Ranalletta, Oreste Ranieri. Pierina Ricci, Suor Lucia Rosina Ricci, Carmen, Elvio, Giustino Romano, Maurizio Rocco Romualdo, Antonina Rosa, Michela Rossi, Valentina Rossi, Silvana Rotellini, Anna Maria Russo, Serenella Sabatini, Martina Salcuni, Antonio Salvatore, Anna Santilli, Marco Santosuosso, Edvige Sbroglia, Maria Scimia, Serena Scipione, Lorenzo Sebastiani, Maria Grazia Semperlotti, Ernesto Sferra, Emanuele, Emidio Sidoni, Vittoria Silvestrone, Francesco Smargiassi, Assunta Spagnoli, Flavia Spagnoli, Sandro Spagnoli. Claudia Spaziani, Aurora Sponta, Michele Strazella, Vittorio Tagliente, Giuliana Tamburro, Marino Tamburro, Enza Terzini, Evandro Testa, Ivana Testa, Noemi Tiberio, Paola Tomei, Raffaele Troiani, Giuliana Turco, Maria Urbano, Mario Valente, Matteo Vannucci, Giuseppina Vasarelli, Vittoria Vasarelli, Dante Vecchioni, Paolo Verzilli, Daniela Visione, Fabrizia Vittorini, Armelio Zaccagno, Sergio Zaninotto, Roberta Zavarella, Marta Zelena, Guido Zingari, Giuseppina Zugaro. Grazie a tutti.